sim salabin sta partendo una magia sopra questo beat sto facendo una pazzia fumo solo ganja buona se passo lascio la scia seguo solo il sacro corre che mi indica la via lezioni di rap so come si fa sono diventato il campione del mondo c'ho le abilità le capacità per farti vedere le cose più a fondo tutte le vittorie nemmeno le conto mi piace toccare il suo culo rotondo mi basso secondo seguendo il mio flusso per questo motivo lo sai che ti no e sono real bro mi riconosce tutt'italia pure real talk in studio con le mani in aria l'energia doc chiamami messia flo chiamatela cia volo via sono qui al top sto salendo così tanto in alto finché volo nel soletto la sto sculacciando finché godo ci stanno provando ma non copiano il mio modo io mi sto superando perché posso fare todo